Cari telespettatori, siamo con Ugo Giollo, segretario SPCGIL Veneto, e vediamo di affrontare la questione che sta particolarmente a cuore allo SPCGIL della non autosufficienza, con tutte le criticità per coloro che non sono assistiti in un istituto di vario genere. Quindi, infatti la prima precisazione che va fatta è esattamente questo. Noi parliamo molto spesso dei centri di servizio, delle case di riposo, ma nella realtà la gran parte delle persone anziane con problemi e non autosufficienti in realtà per fortuna sono a casa. È evidente che quindi tutto il lavoro di cura ricade sui familiari. Noi anche in vista delle prossime elezioni... Con le relative spese. Con le relative spese, certo. Noi anche in vista delle prossime elezioni proviamo a dire tramite una nostra piattaforma quelle che sono le nostre priorità, che partono ovviamente dal fatto che devono esserci maggiori risorse a disposizione, ma vuol dire anche avere maggiori risposte per quanto riguarda per esempio i medici di medicina generale. Ricordiamo che ne abbiamo circa 700 zone scoperte nel Veneto, ma vuol dire anche rivedere l'assistenza domiciliare, quella erogata dai comuni, vuol dire anche rivedere l'integrazione tra assistenza domiciliare infermieristica e assistenza domiciliare dei comuni, vuol dire anche cominciare magari a mettere le mani e a capire come si può intervenire sul grande fenomeno da un lato dei caregiver. La regione del Veneto è ancora una delle regioni che non ha fatto nulla su questo versante, nonostante ci fossero dei progetti di legge presentati anche nell'ultimo Consiglio regionale, nell'ultima consigliatura. E dall'altro il tema delle cosiddette assistenti familiari, più conosciute come badanti. Anche su questo in Veneto, secondo tutte le statistiche, c'è ancora purtroppo un mondo sommerso estremamente ampio. Si parla di circa il 60% di nero, che magari poi porta a contenziosi nel momento in cui la persona viene a mancare. C'è tutto un tema della formazione, c'è tutto un tema di incrocio tra domanda e offerta e quindi del fatto di dare alle famiglie delle risposte. Quando le famiglie si trovano in questa situazione sono in una condizione di debolezza perché hanno un problema enorme e non sempre hanno gli strumenti per sapere come affrontarlo. Noi crediamo che la pubblica amministrazione debba dare risposte concrete su questo. E voi vi state muovendo costantemente? Noi stiamo appunto predisponendo una piattaforma che presenteremo ai candidati alle prossime elezioni regionali nelle prossime settimane. Grazie segretario, grazie a voi di averci seguito, continuate a seguire naturalmente tutto quello che fa lo SPCGIL per i pensionati, per gli anziani, per chi è in difficoltà e fragilità e le loro famiglie.